Dottor Shepard, il capo la sta cercando Lo so Si è perso il matrimonio Lo so Puzza di pipì Lo so Com'è stata la cerimonia? Bella, peccato che te la sia persa Sì, purtroppo ero impegnato col verbale di arresto Sai che significa? Che guidi pericolosamente Oddio Derek, tu puzzi di... Sì, lo so di che puzzo Devo andare in pronto soccorso Sei autorizzato a operare? No, ma posso fare i consulti Mi dispiace, a dopo Questa conversazione non finisce qui